Il tuo collega aveva detto oggi non gioco, invece va lì. Neanche un panchino. Il tuo collega aveva detto oggi non gioco, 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 non gioco. Non gioco, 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 non gioco. No! Grazie a te! Grazie a te! Grazie a te! Stai sciuco! Stai sciuco! Bravo, è marito! Sì! Bravo! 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 Bravo, bravo! Bravo! Oh dai! Oh dai! Trani! Oh bella! All'interno curare! Nooo! Prova! Nooo! Tira, tira, tira! Nooo! Tira, tira! Eeeeeee! Bravo Colo! Bravo Colo! Bravo Colo! Bravo Colo! Bravo Colo! Va bene Capri! Bravo! Va bene Simo! Va bene Simo! Vai punta, punta, punta! Vai da solo! Va bene, va va! Bravo Graziano! Bravo! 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 Grazie! Viņa!